Buonasera, ben trovati a questa edizione di Focus TG. Propriamente possiamo dire che Venezia riparte. In realtà Venezia non si è mai fermata, è abituata a questo, anche se le ferite, quelle che non si vedono, quelle diciamo nei sottoservizi, quelle nelle mille riparazioni da fare ogni giorno, grandi e piccole, sono i danni pesanti della serie di alluvioni che si sono avute una dietro l'altra, acqua alta per tutta la settimana, pesano tantissimo, oltre il 187, ma ricordiamo che è stata un'intera settimana disastrosa dal punto di vista dell'acqua alta, non solo l'acqua grande, quindi. Iniziamo insomma ad andare proprio a Venezia. Venezia prova a rialzarsi da un'ondata di acqua alta senza precedenti, 4 giorni quasi consecutivi sopra i 140 centimetri, col picco record di 1,87 m. Il sindaco Brugnaro ha firmato il decreto per la cabina commissariale che avrà la sede centrale al piano terra della città metropolitana. A ore saranno presentate le schede per la domanda di rimborso, fino a 5.000 euro per i privati e 20.000 per i commercianti. Complessivamente i danni supererebbero il miliardo. 1,87 m come è arrivata nessuno poteva, puoi alzare finché vuoi, anche le paratie, i miei genitori hanno le paratie, però non sono passato 1,75 m, quindi è inutile. La pressione dell'acqua ha buttato via le cassette e i macchinari sono finiti giù. Parliamo di cifre naturalmente a 3 zeri. Sì, siamo sull'ordine di 70-80 mila euro secondo me. E la cosa brutta è che siamo stati chiusi 5 giorni, stiamo ancora cercando di recuperare quello che si può recuperare, le macchine sono andate in tilt purtroppo. Oggi è il vero primo giorno che stiamo ripartendo, puliamo tutto. E quindi... Dopo quanto tempo? E da settimana scorsa, da mercoledì. A Venezia, dopo giorni, si è anche tornati a fare il pane. Per avere un'idea di cosa stia accadendo in queste ore in città, bisognerebbe moltiplicare per ogni calle o fondamenta le voci di Calle della Mandola. Qui, tra l'altro, sorgono anche attività storiche, come la libreria Bertoni, tramandata di padre in figlio dagli anni 30. Una cosa tremenda, una cosa... È riuscita a quantificare i danni? Guardi, io così ad occhio ho tantissima merce in negozio, penso che un 80.000 tra strutture, tra libri, tra 80.000 euro ci sono. Ernesto Ballarin è un'altra istituzione, ristoratore originario di Pellestrina e protagonista dell'opera Acquagranda, messa in scena alla Fenice in occasione del cinquantennale dell'Acqua Alta del 66. La fregatura di questa Acquagranda che è venuta è stato il vento. Perché a me la casa che ho, quella originale del 66, me la sono tenuta in isola che vado d'estate e lì è stato un disastro, tutti i mobili, tutto, persino la porta. Quindi da un lato gli abitanti, dall'altro tutta la grande macchina organizzativa e logistica del turismo veneziano, insomma la grande entrata economica di Venezia, grande entrata economica che naturalmente quella del turismo vale anche per gran parte del litorale, a cominciare da Jesolo. Solo per quanto riguarda il ripristino degli arenili dopo i disastri di questi giorni si stanno iniziando a valutare almeno 6 milioni di euro. Dopo una domenica difficile da dimenticare, il mare è tornato nei ranghi, lasciando dietro di sé una devastazione senza precedenti. Questa è la situazione all'altezza del primo accesso al mare di Via Baffile, d'estate centro della movida iesolana, in questi giorni epicentro dell'emergenza. I più anziani ricordano un precedente analogo solo nel 66, come Giordano Terziariol, una vita nei servizi spiaggia e oggi già al lavoro. Ti ricorda il 66 perché sì, è stata proprio una marea eccezionale. Una marea molto forte, speriamo che sia finita perché domani sembra che ci sia ancora qualcosa, vediamo. Nel 66 che ero qua, ero ragazzina, perciò... E i danni sono evidenti lungo tutta la spiaggia. Questo è quello che rimane del beach bar sul lungomare Alberto Sordi, dove il mare è entrato nei locali per la prima volta già martedì scorso, tante le cose da buttare. Con un'onda forte l'ha sfondato, questo frigorifero è stato spinto su per questo e l'acqua veniva dentro, il mare è venuto dentro per l'altezza di 1,20 m, quindi tutta l'attrezzatura
che c'è giù della cucina è andata tutta quanta sott'acqua. Da Jesolo, Lido a Pineta la prima stima dei danni, numeri alla mano, è impietosa come confermano dal comune. E la prima valutazione che abbiamo fatto sono 500.000 metri cubi di sabbia che se ne sono andati, un valore intorno ai 6 milioni di danni e sto parlando solamente dei danni arrecati all'arenile. Da una settimana siamo qui in forte apprensione perché di fronte alle strutture, di fronte all'arenile conciato in questo modo, la preoccupazione è il poco che possiamo esprimere. In attesa di capire l'evoluzione delle prossime ore, operatori e cittadini sono già al lavoro, pronti a rialzarsi. Era un colpaccio che non ci voleva, come sempre. Poi è ovvio che siamo abituati a tirarci in piedi e a metterci subito a sistemare le cose per riprendere. Ci fermiamo per una breve pausa, poi torniamo con le devastazioni e anche le paure non solo sul litorale e in laguna, ma anche per quanto riguarda i fiumi. Andiamo a vedere quindi il maltempo nelle zone montane, a cominciare da cosa si è vissuto in questi giorni ad Alleghe. Il lago adesso, visto che si è fermato un po', sta scendendo. Sta andando giù un po' l'acqua. Comunque ne abbiamo abbastanza. E come dare torto a questa signora? È stata una domenica di paura ieri ad Alleghe, dove il lago, formatosi naturalmente quasi 2 secoli e mezzo fa a causa di una frana che ostruì il Cordevole, ha rischiato di esondare. Ecco, ieri il livello del lago si è spinto fino a lambire questa passerella ed è a quel punto che sono stati distribuiti i sacchi di sabbia, da quel punto che la popolazione è stata invitata a restare in allerta. A metà pomeriggio dell'unità di crisi della regione è stata diramata l'allerta e subito ad Alleghe la mobilitazione è stata generale. Allora, siamo davanti allo Sport Hotel Europa di Alleghe, vedete i sacchi che sono stati posizionati ieri sera quando è stata data l'allerta per il rischio di esondazione del lago. L'albergo, l'hotel è chiuso in questi giorni, ma parlando con Sergio Pra, con il titolare, abbiamo saputo che ieri c'è stato un grande lavoro per spostare il materiale che sta al piano terra qui in questa zona. L'acqua che si vede che si alzava, che io abito proprio vicino al lago. Quindi. Quello le ha fatto paura? Perché dall'altra volta sì, c'è stato, ma comunque è andata bene. C'era più acqua che entrava rispetto a quella che poteva uscire allo sbarramento di Masarè e per fortuna quando la perturbazione violenta ha lasciato la vallata il livello del lago mano a mano è rientrato nella norma. Ieri è stata un'altra volta una giornata di quelle che ha fatto immaginare alle giornate dell'anno scorso. Ma sicuramente sì, a una certa ora verso credo l'1, mezzogiorno e mezzo c'è stato un vento caldo e forte per cui molte persone io sicuramente si sono un po' agitate, però insomma, è passata, che anche per questa volta è andata bene. Quindi a questa signora per questa volta è andata bene, ma naturalmente oltre al lago c'erano i fiumi da tenere sotto controllo, a cominciare naturalmente dal corso più alto del Piave. Ci sono 5.000 movimenti franosi catalogati in provincia di Belluno. Solo ieri, fra nuovi e antichi smottamenti, l'emergenza è scattata 23 volte. Dal Cadore Comelico alla Val Belluna, dall'Alpago all'Agordino, senza scordare la Val di Zoldo. È nella valle che separa il Longaronese dall'Agordino che si è staccata l'ultima frana, a Donta di Zoldo, quando oramai il sole dalle prime ore del mattino aveva iniziato a fare capolino. In Alpago è tornata a far paura la frana di Schiucazze, i cui movimenti vi abbiamo mostrato nel corso della diretta di domenica. 4 famiglie hanno dovuto lasciare le rispettive abitazioni e l'esasperazione ha superato il livello di guardia. Comprensibile, dice oggi il numero 1 di Veneto Strade e Vernizzi, ma non c'è altro modo se non rimuovere il materiale ogni qualvolta se ne rappresenti l'urgenza. In caso contrario dovremo spianare tutta la montagna e questo, spiega, non è possibile. In Cadore a Perarolo si è rimessa in moto la vecchia frana della Busa del Cristo e smottamenti sono stati rilevati a Livinallongo, Selva di Cadore, Canale d'Agordo, Vallada Gordina, Caprile, Gosaldo, Zoppè di Cadore e poi ancora criticità a Santo Stefano di Cadore, in Comelico e a Belluno città. Qui siamo a Candates, sulla 203 a Gordina, qui il Cordevole un'altra volta ha combinato un guaio perché si è mangiato letteralmente la parte della strada
che già l'anno scorso era stata praticamente distrutta dall'ondata di Vaia. In mattinata si sono susseguiti i viaggi dei camion che hanno scaricato grossi massi nella scarpata e così si prevede di tutelare la forza del cordevole che continua a scorrere impetuosamente nel suo letto, ancora colmo di tronchi portati a valle dalla piena del 2018. La situazione permane critica. Riaperto alle 6 di stamattina il Ponte Bailey a Belluno, a rischio per la piena del Piave, che all'Ambioi si è riappropriato nuovamente di una parte dell'ex parco fluviale, quella dove i muraglioni non sono stati riposizionati in linea nel post Vaia. Oggi è stata una giornata di tregua in attesa di una nuova perturbazione che le previsioni meteo annunciano già per domani e che speriamo non sia pesante, dice il presidente della provincia Roberto Padrin, mentre è iniziata la prima conta dei danni che le stime indicano ingenti. Rimaniamo in tema di strade, innanzitutto vi informo che il ponte di Carturo sul Brenta, sulla provinciale 27, è stato chiuso proprio perché sul Brenta ci sono dei tronchi che spingono sul ponte, quindi finché questi non vengono rimossi per sicurezza il ponte rimane chiuso, ponte di Carturo. E invece per quanto riguarda l'altopiano c'è il problema della strada delle Melette. Il territorio ferito dalla tempesta Vaia di un anno fa è ancora particolarmente debole e nuove ondate di maltempo non fanno che peggiorare la situazione. Gli ultimi giorni di forti precipitazioni hanno infatti indebolito ulteriormente l'ultimo tratto di strada che porta le Melette da Gaglio, un'arteria molto importante anche in funzione turistica perché gli impianti verranno riaperti dopo anni di chiusura e di lavori il mese prossimo. Per questo il presidente dell'Unione Montana dei 7 Comuni, Emanuele Munari, chiede l'intervento della Regione affinché si possa mettere in sicurezza una strada che mostra evidentemente la corda e che potrebbe tagliare fuori l'intera valle di Campomulo. Mentre parliamo a questo punto ancora del litorale, andiamo a Bibbione. Sono circa 150.000 metri cubi di spiagge erose Bibbione dalla mareggiata per un tratto di più di 6 km di arenile, dove di solito vengono fissati ben 25.000 ombrelloni. La stima dei danni è davvero ingente ed è quella a 6 zeri. Almeno €1 milione. Consideri che normalmente la società si fa carico di gran parte dei costi legati all'erosione, ma in questo caso c'è necessità che ci sia un intervento pubblico. La situazione è preoccupante anche in vista delle previsioni delle prossime ore. Siamo preoccupati perché in qualche modo aver tolto da questa parte, dove in qualche modo c'è già una certa congestione di turisti legata alla presenza dei turisti che in qualche modo vengono nella nostra spiaggia, ripristinare la situazione per la prossima estate sarà sicuramente un'impresa. Come sono bastasse, il fiume Tagliamento, ancora in piena, sta scaricando una quantità notevole di materiale in mare e quindi ci sarà pure il problema di rimuoverlo. Queste 3 mareggiate hanno colpito di fatto tutta la nostra concessione che insiste su un fronte di circa 4 km nel centro qui di Bibbione verso la zona est. Abbiamo visto anche la fibra ottica che è stata proprio divelta. La fibra ottica è una grossa preoccupazione anche perché i costi per il ripristino sono importanti, ingenti e anche e soprattutto tutta la parte elettrica e la parte fognaria che in qualche modo sono collegate con essa. I problemi non sono solo quelli legati alla spiaggia dunque, ma anche alla sicurezza individuale. Consigliamo a tutti di non stare nei pressi del litorale quando la mareggiata è nel pieno della sua forza, quando le onde sono alte, anche vicino ai pontili non è consigliabile. Ci fermiamo per una pausa. I problemi del maltempo sono spesso dovuti a un territorio non curato dal punto di vista idrogeologico e anche ad opere necessarie tipo i bacini di laminazione ancora mancanti. Andiamo a vedere com'è la situazione a Porto Buffolè. Il Livenza è rimasto sotto i livelli di guardia anche perché la cassa di espansione in località Pra dei Gai tra Mansuè e Porto Buffolè ha fatto il suo dovere ricevendo acqua per tutta la settimana. E questa è una delle aree più delicate e fragili del Trevigiano, a ridosso con la provincia di Pordenone, ed è qui che a breve, dopo una lunga vicenda burocratica e in parte giudiziaria, partiranno i lavori per un nuovo enorme bacino di laminazione.
L'operazione regia regionale, assicura il primo cittadino, servirà a tutti i comuni del territorio che insistono sui torrenti Meduna e Livenza. Con questa soluzione, nei punti massimi di criticità, dai calcoli fatti dagli esperti, naturalmente non dal sottoscritto, avremo un mezzo metro di acqua in meno. Mezzo metro di acqua in meno in momenti di pericolo vuol dire salvare il centro di Porto Buffolè, di Meduna, di Motta e di altri comuni. Un'opera attesa da molto tempo e che dovrebbe scongiurare il peggio, anche guardando al passato e all'impetuosità in particolare del Meduna. Nella storia i problemi principali di Porto Buffolè sono sempre venuti dal Meduna. Infatti le due alluvioni 65 e 66 l'acqua non è tracimata dalla Livenza, ma è arrivata via strada proprio da Prata di Pordenone, che aveva rotto l'argine del fiume Meduna. Molti i residenti che in questi giorni stanno monitorando la situazione. 3-4 anni fa l'acqua arrivava a 2 metri dalla strada. Quando piove molto succede questo fenomeno. Io è la prima volta che lo vedo pieno così, per dire, fa impressione, fa veramente impressione. Avevamo raccontato con anche commozione, anche voi ci avevate seguito la cerimonia di onore ai caduti, 13 caduti ritrovati sul Grappa quest'estate, che sono stati sepolti nuovamente a Cima Grappa, al Sacrario. Ma molti hanno notato, l'abbiamo fatto anche noi, ma l'avevamo tenuto volutamente in secondo piano, che 13 erano i caduti, ma solo 8 erano le urne. Come mai? Li avevamo lasciati al Duomo di Crespano prima che venissero sepolti al Sacrario di Cima Grappa, 13 soldati italiani e austro-ungarici, ritrovati sul campo di battaglia quest'estate, 101 anni dalla fine della Grande Guerra. 13 soldati i cui resti sono stati raccolti in 8 urne di zinco con il simbolo della Repubblica Italiana a sbalzo, 8 urne per i resti di 13 persone, 5 urne meno dei caduti. Perché? Ci hanno chiesto i telespettatori chiamandoci. Perché? Hanno ribadito scrivendoti sui social. Perché? Ci siamo chiesti anche noi facendo la cronaca della cerimonia. Aspetto che abbiamo scelto di non sottolineare in quel servizio, ma solo accennarne, perché non distogliere l'attenzione dall'onore del raccoglimento dovuto ai caduti ci sembrava doveroso. Il motivo, temevamo, ma sappiamo anche ufficiosamente, è che i resti erano dispersi, a volte pochi, ma un uomo è un uomo anche se un solo osso è la sua terrena rimanenza. Sappiamo anche che sul Sacrario del Grappa la cripta che ospita gli ultimi soldati ritrovati ha ormai poco spazio. Insomma, si è trattata di una triste ottimizzazione dello spazio dei caduti per la patria, qualsiasi essa fosse. Ora, cosa sarebbe costato avere 13 cassette alla cerimonia per onorare anche simbolicamente i 13 soldati? Sarebbe stato un segno di attenzione, come un cenotafio lo è per un morto che non ha la sua tomba. E un altro segno di attenzione, permetteteci, è trovare uno spazio in uno dei più grandi sacrari d'Europa, come quello di Cima Grappa. È una montagna. Vi ricordate cosa c'è scritto? Monte Grappa, tu sei la mia patria, a caratteri cubitali. Una patria che non ti trova spazio, neppure se muori combattendo per lei. Triste questo finale di Focus TG, ma doveroso, insomma, farci questa domanda era doveroso, ve la siete fatta voi, ce la facciamo anche noi, speriamo che non accada mai più una cosa del genere. Noi vi ringraziamo per averci seguito e vi auguriamo una buona serata, arrivederci.